Guarda che ci stiamo iniziando ad avvicinare Io mi sto gasando perché per ora non stiamo perdendo molta quota Non è che ti stai gasando Lo so che ci stai credendo anche tu ormai Lo so che ti stai illudendo Ammettilo che ormai ci credi che ce la faccio Io rido, rido Fere, Fere devi ammetterlo Non rovinarti questo momento Facendo quella Fere, non ti rovinare questo momento meraviglioso ed epico Ragazzi come va? Io sono Fere Niki E io sono Stef e che stai chiamando GTA V E stiamo qui con un nuovo episodio di GTA V Online E oggi è il giorno preferito di Stef Quindi lascerei tutto a te Esattamente, come potete vedere non c'è neanche Fere Che mi rende ancora più felice Tanto io non ti posso seguire non essendo a due posti Quindi me lo godo dal tuo schermo Neanche con un elicottero riuscirebbe a seguirmi Perché sarò talmente veloce, talmente abile nel volare, nel sfrecciare Che Fere non mi potrà seguire in nessun modo Ci faremo tante risate con Solino Allora, non perdiamo tempo Non perdiamo tempo Allora, torno ai milioni e mezzo che volano via Ai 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 Finalmente posso volare Dai, fai vedere Subito? Sì, certo, certo Stiamo aspettando tutti questo momento Oh mio Dio Cioè, ma puoi continuare così all'infinito Praticamente adesso è il suo plano Nel mentre mi si ricarica e lo dovresti vedere da sotto La barra Ok E se me la gioco Bene, ti schianti con la faccia in terra Ok, ok, ok Allora, con Solino l'avete visto tutti Mi ha distratto Io Di proposito Per farmi andare a sbattere Provando la moto rubata Non hai fatto altro che cascare No, no, no Diciamo che non sei proprio uno stante del cielo Allora, la scorsa volta Essendo rubata Uno stante dell'asfalto Perché c'erano i pesi modificati Non erano adatti al mio corpo E quindi sbattevo Ma non è vero Questa volta mi hai distratto Oh, ma puoi farlo all'infinito Ma come funziona Steph, insegnami Perché io non sono una Stunt girl proprio come te Non ti dico nulla Vedrai che ti schianti lo stesso E ci farei una Puoi vedere 3, 2, 1 Non ho sbagliato direzione Esatto, esatto Però ce la fa lo stesso, signori Precisamente Hai sbagliato direzione Incredibile Non ho parole Non ho parole Ho fatto tutta la montagna Con un solo salto E poi ho già ricaricato tutto il turbo Ok Ah, ecco che Adesso ho notato dove è il turbo Non lo vedevo ancora Con l'asta proprio là Quindi non lo vedevo Io ho una cosa in mente Di cui non ti ho parlato, Fere Dimmi, dimmi Ce la faccio? Se non la rompo Mi raccomando, moto Non voglio romperti Tieni il salto Tienilo, tienilo Ok, tutto a posto Ok, andai Ecco qua Fere L'hai incastrata? Non ci posso risalire Fere No, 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 no Non mi può succedere questo Non mi può succedere questo Stavo aspettando questa moto da tre giorni Non si può incastrare in un albero Così Ce la fai, ce la fai, ce la fai Ok Hai notato che ha dei riflessi fighissimi? Cioè nera con i riflessi rossi È stato il momento più brutto della mia vita Guarda che belli Sì, l'ho notato Però vedi questo grigio? L'ho visto modificare e avercelo blu e di altri colori Dopo proviamo ad andare e vediamo se si può modificare Esatto Ti dicevo, io ho un piano per provare il massimo potenziale di questa moto Ok, dimmi, esponi, esponi Voglio provare ad andare nel Monte Ciliad Ok Ok, che vedi è davanti a noi ormai E vedere sia se riusciamo a scalarlo con facilità volando Ok Ok, la prima sfida Sia a vedere se riusciamo tramite il Monte Ciliad Ad arrivare fino allo Santos con un solo volo Sarebbe bello Non lo so se ce la faremo ma si prova Allora Cioè considera che tipo qua siamo a metà distanza tra la città e il Monte Ciliad Quindi dovremo fare il doppio della distanza che vedi adesso dalla punta Per farcela Secondo me è impossibile Però ci voglio provare Nel caso avrò ricordato come Steph il volatore è incredibile Non esiste volatore come parola Certo che esiste Non esiste Purtroppo ho notato che il turbo non si ricarica fino a quando non atterri Mi è sembrato perlomeno Quindi un volo infinito non può esistere Posso giusto ballare così per aumentarlo il più possibile Guarda che giochino di gamma che ti faccio Bello, bellissimo Però prima o poi tocca atterrare perché appunto non si ricarica il turbo Ok, ok, ho capito Però sono bravo eh Guarda questo è un balletto fare Ti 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 Prego dai evita di cantare e ballare Anche in questi momenti seri Fa ferma È la mia giornata Fammi fare quello che voglio Almeno oggi Dai Ora sto rischiando tantissimo Plana fino alla terra Se c'è un'acqua la perdo Se c'è un'acqua No, no, no Plana Il tuo vicolo personale è stato distrutto Bravo Steph Bravo Steph Esci dall'acqua che muori pure tu Esci Non ha più senso vivere Non è giusto È un disastro È un disastro Io non sono sicura che in un posto così disperso me la riportino alla moto Anche secondo me devi comunque raggiungere la strada e poi rifarti tutta la strada indietro No È successo qualcosa di strano Io sono partito ma mi ha fatto tipo due pirolette Non so bene perché le ho avuto a fare da solo Pirolette Steph è la sua moto contro il monte Ciliad Chi riuscirà a vincere? Il monte Il monte Mi sembra logico Devi credere in Steph Uh ho rischiato Mamma mia ti ho visto schiantato contro il ponte in quel momento Sarebbe stato un pessimo inizio Esatto esatto Allora per ora pensiamo ad atterrare Così Così No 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 Non ce la puo fare Ma non hai vita Cioè guardati Mi volevo stragliare nel prato un po' Fere Boh Che pensi? L'ho fatto di proposito Allora Andiamo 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 Devo fare un passo alla volta perché ovviamente il monte in una sola volta credo che sia Uh Totalmente impossibile Scalarlo sì Però secondo me la discesa sarà molto più semplice perché essendo appunto tutto in discesa Vai e plani Vai e plani Non cadere di sotto Tutta posta Vai e plani e magari ci arrivi pure in città Magari ci arrivi pure Non lo so Non lo so Non ci voglio ancora neanche sperare Per ora penso a scalare E vediamo quanto ci vuole Ok Ti prego Devo andare in questa zona Non cadere Ok vai Ok No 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 stai dritto Ok Ok Rivado Che bella che è la moto Sicuramente è più semplice di dover solo fare a piedi Guarda Ok No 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 Vola vai di lato vai di lato Non tirare Piano piano vai nella strada No beh Vabbè Ho fatto il trick della vita Bellissimo questo E direi che siamo praticamente arrivati Guarda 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 Da qua è anche tutto molto più semplice Perché c'è proprio la stradina dove atterrare costantemente E quindi continuare a salire Ok Ma noi la stradina non la vogliamo No dai che cadi di sotto e rovini tutto Aspetta Vai verso la strada ti prego Non so più dov'è Fede È lì a fianco È lì a fianco a te Alla sinistra Oh che sofferenza Ah si la vedo la vedo la vedo Però la ignoro lo stesso Muoviti a salire Dai che ti vogliamo vedere planare da questo monte Aspetta Dai e continua a sbagliare No moto No moto non cadere non cadere Perché devi rovinare tutto I consolini volevano vedere No no nessuno Aia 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 Nessuno ti vuole vedere rotolare dal monte Aia Nessuno Che male Allora aspetta La recupero subito Fede Io e la moto siamo una cosa unica Abbiamo un Sì ho visto ho visto E continua a rotolare giù dal monte Dicevo che abbiamo un magnete Che quando siamo separati ci rinisce Un magnete per le disgrazie Sì Cosa ti avevo detto? Sì Steph ritrova sempre la sua moto Muoviti a salire Allora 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 Non so bene in che zona siamo a sto punto Perché la moto è rotolata per un sacco di tempo Eh sì a voglia Però allora da queste parti Mamma mia Ho rischiato tantissimo Oh no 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 In mezzo alle montagne no Ok bravissimo No Stai nel sentiero Stai nel sentiero stavolta Ecco qua Vai Ok Allora Fede guarda Lì c'è la città Lì c'è la città Si vede nei grattacieli Sì sì Io rampo da qui E provo ad andare Ok Non ci arriverei mai Lo so Lo so Ma aspetta devo dire una cosa Dimmi Fede Sto uscendo fumo dalla tua moto Io non vorrei dire però Eh no no male Stai per esplodere No no È in piena forma Quando la moto è in piena forma fuma Sì sicuramente Sicuramente Vado Vai Allora tu non ci credi in me Ma i consolini sì Quindi devo ignorare Guarda il fumo che aumenta Aurea negativa E devo pensare All'aurea positiva Dei consolini Che stanno già pensando A come Steph arriverà in città Volando con la sua moto Come non arriverà E come si schianterà I consolini già lo sanno I consolini già lo sanno Io vado Io vado e ti ignoro Vai Vai Ta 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 Volo Ok Ok Adesso dobbiamo Non si vede nulla con la pioggia Adesso dobbiamo giocare così Tu plana Tu plana esatto Tu plana all'infinito Ok Allora Me lo pensavo più entusiasmante Dentro la mia testa Anch'io sì Vero Pensavo che sarebbe stato Tutto più bello Allora Questo tempo non aiuta Perché col sole Avremmo iniziato a vedere Dove stiamo andando Invece siamo abbastanza la cieca Perché non si vede niente Con questa nebbia L'importante è che io faccia il mio balletto Fede Vai Quindi fammi concentrare sul ritmo del balletto Uno Due Uno Due Uno Due Andiamo così bellissimi Guarda che ci stiamo iniziando ad avvicinare Io mi sto gasando Perché per ora non stiamo perdendo molta quota Fede Ma non è che ti stai gasando Lo so che ci stai credendo anche tu ormai Lo so che ci stai Illudendo Ammettilo che ormai ci credi Che ce la faccio Io rido Rido Fede devi ammetterlo Non rovinarti questo momento Facendo quella Dal monte ciliati con la volta che volo Fede Non ti rovinare questo momento meraviglioso ed epico Sì Sì Hai ragione È il momento più bello della tua vita Non rovinarlo per dei stupidi pregiudizi Ce la facciamo Ce la portiamo a casa Arriviamo ai grattacieli E conquistiamo tutto Allora anche se non ai grattacieli Mi accontento dell'arrivare comunque in città Cioè non in mezzo alle montagne Ma in mezzo a qualcosa di civile Infatti l'obiettivo è superare questo pezzo di montagna Perché dopodiché Scendo di quote E teoricamente ce la faccio Quindi Aspetta Sto sbagliando un po' il valetto Devo riconcentrarmi Ho notato che stai andando molto più in tempo È il momento più delicato Fede ho paura Tutta la mia vita è stata costruita per questo momento Io non posso sbagliare adesso Fede No non ce la fai Non posso Non posso Fede ce la devo fare Sto andando troppo in basso Ci devi credere Fede Non ti schiacchi Ne ho bisogno Dai Vai Ce la puoi fare ancora un po' Ho bisogno di arrivare alla discesa Ho bisogno di arrivare alla discesa No Aspetta però vai un po' avanti E girati indietro Voglio vedere almeno quanta strada Siamo riusciti a fare Ce l'avevo fatta Vai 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 Ce l'avevo fatta Dov'è il monte? E vabbè neanche si vede Ce neanche si vede Era l'impresa della vita Comunque probabilmente Ah lo vedi lo vedi lo vedi Eh vabbè ma ne abbiamo fatta tanta Guarda la strada che ho fatto Allora secondo me se avessi gestito Un pochettino forse meglio vero? Certo se tu non mi E vabbè ti sto parlando Se tu non riesci neanche a parlare È guidare Cosa ti devo dire? Non è guidare È fare i balletti mentre sei in volo Però vedi dai Comunque siamo arrivati Guardate se io fossi arrivata qui Sarebbe stato poi tutto in discesa E probabilmente avrei retto E ce l'avrei fatta Secondo me ce l'avrei fatta Fere Si può fare vero? Io credo di sì Si può fare Io penso proprio di sì Guarda era tutto in discesa Sì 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 Ce l'avrei fatta Ce l'avrei fatta Ce l'avrei fatta Ma prima di fermarci Proviamo ad atterrare in qualche palazzo Fere ti va? Vai sì certo Nella gru Ma dai stai vedendo le cose troppo in grande Vere Prova prima un palazzo Oh Simon Scusami eh Qua ha capito Devi chiamare le persone al telefono Quando sono nei momenti più importanti Della propria vita Ma fanno apposta Sanno quando sei in un momento importante Ti chiamano Vai Ce la posso fare Vai Ok Ok Vai Ok Allora Sono troppo veloce per la gru Ma vai l'altro palazzo Questo palazzo Vai Stef ce la può fare Dai Stef Vai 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 No Peccato che non hai frenato Peccato che non hai frenato Oh io Eh vabbè la macchina mi prendi Dopo che riesci a fare il bordo del palazzo Ma dai Fere non può frenare Quindi devo arrivare io alla velocità perfetta Ok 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 Allora Aspetta Guarda impara Vai Guarda impara Guarda impara Cosa ti fa Stef Fere cosa è successo Che sei morto come una pera Un piccione Fere No sei tu Un meteorite mi ha colpito Ma che sfiga che ho No hai fatto tutto da sola Hai fatto tutto da sola Signore Sai che stavo andando in giro con la mia moto E all'improvviso un meteorite mi ha preso in pieno E mi ha buttato giù Cosa non ci crede Lo sto dicendo Lo sta raccontando a sua madre Perché non ci può credere È la cosa più interessante Che ha sentito quest'oggi Guarda Glielo dica anche a sua madre Perché è stata davvero una cosa assurda Io vado a dirlo a quest'altro signore Scusi signore Basta Lo sai cosa mi è successo Questo ti sta ignorando Sono arrabbiato Uffa Non va mai nulla come dovrebbe Almeno in un palazzo ci potevo finire Fere E credo che più di più la mia moto si esplosa Perché non la vedo più Molto probabile E tu non sai quanto costa ripararla 20.000 lo so Lo so Lo so È un furto Sì non c'è più È scomparsa Mi sa che il meteorite l'ha fatta esplodere Tu l'hai fatta esplodere Tu sei il meteorite Spero che se vi riesce così Se ci chiedete un like E se è la prima volta che avete un nostro video Potete considerare il video Di iscrivervi per non perdervi gli altri episodi Ciao e alla prossima Ciao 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 Ciao